Questa è una lettera a chi ci ha feriti e a coloro che abbiamo ferito. In questo popolo di umani, troppo presi nella giostra feroce, volgare, della superficie. Avete scordato il vostro antico cuore e la sua musica. Troppo rinchiusi, imprigionati nella scatola mentale del vostro ego, affannato alla ricerca di successo e soddisfazioni illusorie, effimere, mortali. E presi in questa corsa avete sfuggito i nostri sguardi di bambini curiosi, entusiasti della vita, alla scoperta del mondo. Avete ignorato la nostra fame di calore e confidenti tenerezze. E così la nostra infanzia tra voi è nata e volata via, così, senza carezze, senza intime parole. Ma la vostra costante assenza ci ha resi forti nelle tempeste del dolore, perché l'avevamo già vissuto completamente da soli, come piccoli bambini abbandonati, piangenti e sofferenti. Ma siamo sopravvissuti a tutto quello, non ci siamo spezzati. E siamo partiti, girovaghi in questo mondo. Troppo spesso soli, questo è vero, ma anche la solitudine insegna. Insegna tanto. E siamo sbocciati comunque, nonostante il cielo perennemente grigio di quell'infanzia. Così siamo cresciuti, bevendo il mondo e bevendo la gente a grandi sorsi, assetati d'amore. Grazie a tutti voi che avete incrociato il nostro cammino. Grazie a tutti, dalla prima all'ultima anima o persona che abbiamo incrociato sul nostro cammino, poiché tutto ci ha insegnato. Ed è grazie a voi che siamo quel che siamo qui, oggi, adesso, in questo preciso istante. Ed è così, comprendendo il valore di tutto il dolore vissuto, che abbiamo smesso di credere di odiarvi. Oggi noi, quegli antichi bambini, preghiamo per voi, coscienti malfattori, poiché prede del maligno che ha imprigionato le vostre menti e che regna ancora in questo mondo. E preghiamo per noi stessi, per tutti noi, tutti a volte incoscienti malfattori, magari perché avvelenati dal dolore o dalla disperazione. Grazie a voi malfattori abbiamo imparato l'umiltà, perché ci avete umiliati e isolati come nullità. E grazie a voi, poiché ci avete indotti ad aprirci al perdono e alla compassione, perché sapete, oggi vi abbiamo perdonati tutti, dal primo all'ultimo. Certo, non potrete mai restituirci l'amore negato a quei bambini, le nostre infanzie violate, appartate, desolate, a volte disperate, estranee e incomprese di così tanto lacerante
muto dolore. Ma noi vi perdoniamo e oggi vi accettiamo così come siete, attori tra attori su questo palcoscenico che è l'esistenza. Ci avete forgiati come guerrieri, col ferro e col fuoco, col gelo della vostra distanza, con le aspre frustate dei vostri giudizi di condanna. Grazie, perché la vostra assenza e la vostra cattiveria ci ha insegnato tanto quanto chi ci ha saputo donare amore e protezione. Amore a quei bambini puri e semplici che noi stessi oggi amiamo e che vi perdonano e nonostante tutto sono ancora intatti e vivi in noi. E quei bambini chiedono perdono, sì, anche loro chiedono perdono a tutti coloro che hanno a loro volta ferito in coscienza e in incoscienza. Chiediamo perdono. Stiamo tutti camminando insieme, popolo umano, nell'errore, nel dolore, nella gioia e nell'amore. Siamo tutti, più o meno, stati vittime e carnefici. Scambiamoci oggi un segno di pace. Amen.